E' una e poi l'altra Poi ripassiamo la storia Vieni che ti porti a fare una storia Lui no Stai qua a vendere il cipino, quello che fa E' uno che fa E' uno che fa E' una prega No, sta capendo l'acqua Buongiorno, la macchina No, dai Ciao vana, ci vediamo Anche questa è una lambretta, sì. Grazie per la visione.